Ciao a tutti i tifosi del Napoli. Oggi abbiamo una notizia esplosiva dal mercato delle trasferenze che sicuramente vi terrà incollati allo schermo. Prima di iniziare, vi ricordo di mettere un like e di iscrivervi al canale per rimanere sempre aggiornati su tutte le novità del nostro amato Napoli. La nostra squadra sta lavorando duramente per migliorarsi sempre di più e ottenere risultati straordinari, quindi non perdetevi neanche un aggiornamento. Il Napoli potrebbe essere in procinto di rivoluzionare il proprio centrocampo con la possibile uscita di Gianluca Gaetano e Jens Cajuste e l'arrivo di Marco Brescianini e Billy Gilmour. Nathan potrebbe anche lasciare la squadra, segnando un ripensamento del mercato della scorsa stagione. Oggi, durante una conferenza stampa, l'agente di Nathan sarà presente per discutere il futuro del giocatore. Antonio Conte ha richiesto un ambiente assolutamente isolato presso l'hotel di Rivisondoli. Nessun agente, sponsor, amici o parenti è ammesso nel ritiro, che è riservato esclusivamente al lavoro della squadra. Con la partenza di Østigård, il Napoli ritiene di essere in buona forma per quanto riguarda la difesa. Un punto curioso è la situazione di Victor Osimhen, che è ancora in ritiro ma non si sta allenando né giocando. Questo lascia Conte senza la possibilità di lavorare con Romelu Lukaku, che potrebbe essere il sostituto di Osimhen. La mancanza di chiarezza sul futuro di Osimhen continua a essere un tema caldo di questa estate. Amici tifosi, cosa ne pensate di questa possibile rivoluzione del centrocampo? Siete favorevoli all'uscita di Gaetano e Cajuste per fare spazio a Brescianini e Gilmour? E quali sono le vostre aspettative per la situazione di Osimhen e l'arrivo di Lukaku? Fatecelo sapere nei commenti qui sotto e condividete le vostre idee con noi. Non dimenticate di mettere un like e di iscrivervi al canale per non perdere nessuna notizia sul Napoli. Insieme, continueremo a sostenere e a tifare per un futuro luminoso del nostro club. Forza Napoli, sempre!